Damiano, tu lo sai che aspetti un figlio? Certo che lo so. Al corso di yoga pre-parto mi chiamano una ragazza madre. Scusa, ma da quando fai un corso di yoga pre-parto? Ma sei gratinio! No, no, non li vediamo, dai! Ma chiamate Rodolfo! Che? Rodolfo, Rodolfo, Rodolfo. E chi è Rodolfo? Sei gelosa? E fai pure bene ad esserlo. Ma è che per una volta... Due. Finisce male, Damiano. Tutti i mariti ritardano, ma il problema è quando la scusa è assurda. Stavolo con padre Gianni. Eh, non potevi avvertire? Amore, stavo nella cripta. Non prendere il telefonino. Damiano! Damiano, vi che non ci parla niente a spaccarti il naso, eh? È troppo bello, mamma mia, è troppo bello. Festeggiamo la Vigilia. La Vigilia? A Polignano. E mica siamo a Bari. Oh, buon Natale! Ciao! Che sforzo. Silenzio. Sono incinta. Sono incinta. Ci amo. Qualcuno mi ha rubato l'anello. Sbaglio o siamo un po' con il vosete, signorina? Mamma! Spartito. Eh? Peluche. Rispondi al cellulare, Nance, che ti vibra. Pronto, Tony? Quando le canzoni finiranno Che cosa ne faremo Di tutto quanto il nostro amore Quando uno sta sotto pressione Capita che magari commette qualche errore. L'amore non è una cosa semplice, come dicono. Va beh, bravi. Sarà una cena memorabile. Mentre tutto fuori esplode Mentre tu non fai rumore Mentre uno non è un passaggio. Puoi. Che cosa ne faremo molto?